Aleluia. Saludo a todos os meus amigos, anche quelli che non conosco, un grande saluto. Devo dirti che è un mio primo video, sono felice di poter realizzarlo. La mia intenzione più grande nel realizzare questo libro è parlare della persona che ho incontrato nella mia vita, che mi ha trasformato la mia vita, e voglio parlare a te che magari era come me, aveva problemi di incredulità, aveva problema di capire come Dio può venire nella nostra vita. Devo dire la verità, in questi ultimi tempi vedo una un grande espandersi del movimento del così chiamato ateismo, e questo ateismo è un grande ostacolo affinché le persone possano sperimentare che la parola di Dio è vera, perché l'ateismo impedisce di incontrare Dio, incontrare la persona che può risolvere i nostri problemi. E molte volte l'ateismo, causato magari da motivazioni giuste, perché vediamo cose storte, vediamo cose che non sono giuste, vediamo i bambini che soffrono, vediamo innocente essere calpestato, e questo ti fa dubitare dell'esistenza di Dio. E questi dubbi, che all'inizio sono piccoli dubbi, cresce diventando al punto che le persone diventano atee, non soltanto ateisti, diventano predicatori dell'ateismo, persone che si mettono proprio contro tutto ciò che riguarda Dio, hanno proprio un fastidio, un'avversione per tutti coloro che fanno professione di fede. Io devo dirti la verità, voglio contemplare in questi pochissimi minuti che ci dà la rete di registrare questi video, di parlare alla luce della Bibbia dell'ateismo, perché la Bibbia chiama con un'altra terminologia, non la chiama ateismo, ma tratta di questo argomento nel Salmo 14, dice così: lo stolto ha detto in cuor suo, non c'è Dio. E la Bibbia non lo chiama ateo, lo chiama stolto. Vorrei chiarire subito che la stoltezza riferita della Bibbia, che è scritta, il Salmo è scritto in ebraico, è Nabal. Nabal non si riferisce stupido, stolto, non si riferisce al quoziente intellettivo. Una persona può essere grandemente intelligente, avere capacità intellettiva, un quoziente intellettivo molto alto, ma essere, in questo caso qua, tratta di malvagità. Nabale è una malvagità interna, che l'uomo diventa malvagio allontanarsi da questo Dio, allontanarsi dalla parola di Dio. Io lo so che Dio è venuto per risolvere il problema più grande che allontanava l'uomo, che era da Dio, che era il peccato. Dio ha dato l'antidoto che neutralizza il peccato, ma c'è un'altra barriera, un altro ostacolo che impedisce l'uomo, impedisce a te di avvicinarti a Dio, a sperimentare questo Dio meraviglioso che dà pace, che dà libertà, che guarisce anche nel fisico. È un Dio che ti apre l'intendimento per comprendere perché il mondo va così, ti apri la mente per comprendere la parola di Dio da Genesi a Apocalisse, che cosa sta succedendo in questo dato momento, perché la società si sta evolvendo così. E questo libro, questo meraviglioso libro, che è la Bibbia, che Dio ha dato come il Vangelo, come la buona notizia, capace di rimuovere ogni cosa, perché per il peccato Dio ha dato l'antidoto del sangue del figlio suo, per l'incredulità, perché senza fede è impossibile che l'uomo si avvicini a Dio, per l'incredulità Dio ha dato la sua parola ai suoi uomini, ai suoi servi, che anche oggi è un mondo secolarizzato, in un mondo di relativismo, in cui le persone non credono più nell'assoluto. Ci sono persone che vivono in questa terra, si confrontano con i problemi di questa terra, ma che hanno sperimentato, hanno visto la mano di Dio sulla loro vita. Io ho sperimentato la mano di Dio sulla mia vita, io vedo il movimento dello Spirito di Dio, quindi io non mi vergogno dell'Evangelo, perché io so che l'Evangelo è la potenza di Dio per la salvezza di chiunque esso crede. Se tu metti fede oggi, non una fede grande come una montagna per spostare un granello di senape, ma una fede come un granello di senape in questo Evangelo che io ti predico,
Dio farà cose grandi. Perché la Bibbia chiama ateismo stolto? Perché la Bibbia chiama stolto? Perché è molto semplice, ma questa affermazione di ateismo, Dio non c'è, a volte noi non pensiamo a cosa implica con un'affermazione del genere. Una persona che fa un'affermazione del genere si sta accaparrando con arroganza il diritto di dire Dio non può esistere in un posto senza che io non lo sappia. Dio non può esistere al di là del confine della mia conoscenza. Noi accaparriamo l'abilità e l'attributo di dire io sono onnipresente, io sono onnisciente, io conosco tutto e sto a ogni posto. Dio non può esistere in un posto in cui io non sappia. Ma Dio dice nella sua parola che i greci, che i giudei cercavano segni, i greci sapienza, ma Dio ci ha fatto e salvato i credenti con la pazzia dell'Evangelo. L'Apostolo Paolo sempre in Corinzi dice così, perché l'uomo con la sua sapienza non è conosciuto Dio. Dio, per mezzo della follia della predicazione dell'Evangelo, è piaciuto salvarci. Dio meraviglioso, un Dio di salvezza, un Dio che si rivela nella sua parola a coloro che lo cercano sinceramente, è un Dio che si rivela per la tua vita e ti fa sperimentare la sua esistenza togliendo, sradicando dalla tua vita l'incredulità e togliendo il vuoto che perseguita ogni essere umano, perché ciò che ci distingue noi dagli animali non è l'intelletto, ma sì il desiderio di Dio. Tu troverai in ogni forma di civiltà nel mondo, antica, archeologia o quella recente nel mio paese in Amazonia, nelle tribù primitive, troverai il tempio. Magari sarà un tempio fatto con foglie di banana, con stregoni dentro, ma è un tempio. Nella cultura greca, romana, qualunque, troverai il tempio. Negli altri animali, nessun animale ha nessuna forma, neanche più primitiva, di devozione religiosa, solo l'essere umano, perché l'uomo è creato da Dio e da Dio ritornerà. Io voglio dirti, vorrei leggere un versetto della Bibbia per spiegarti che l'ateismo, l'incredulità, a volte motivata da motivi logici, motivi giusti, realtà che vediamo, bambini che soffrono e possiamo essere perplessi, mettere in dubbio l'esistenza di Dio quando vediamo il male che dilaga in ogni forma, in ogni metodo, in ogni maniera, a volte anche con le persone più care, perché vediamo il manifestarsi di questo male, la personificazione del male, cioè il Dio di questo mondo si è personificato in una sola cosa, si chiama soldi. Se tu vuoi vedere l'immagine del male, i soldi, non che il male sia nel soldo. L'Apostolo Paolo, la Bibbia non dice che il male, i soldi è radice di ogni male, dice l'amore al denaro è la radice di ogni male. Ma di ciò che voglio parlare, di questo Dio, Dio Mammona, che è un Dio di questo secolo, che entra nella vita delle persone impedendo le persone di conoscere questo Dio, sta scritto nel libro, nella seconda lettera ai Corinzi, nel capitolo 4. Però vorrei leggere la fine del capitolo 3 in modo che tu possa comprendere chi sta dietro all'incredulità. Allora, io comincio con una parola che a me mi fa piacere leggerla, quindi la leggerò, anche se non è annessa a quello che vorrei dirti, sta più giù. Allora, ora, il Signore è lo Spirito e lì dove c'è lo Spirito del Signore c'è libertà. E noi tutti, contemplando come uno specchio, non riesco a vedere per mezzo della luce.